Vini rossi, generosi, ottenuti da uve allianico, piedi rosso, sciascinoso, sangiovese, barbera, sommarello, olivella. Vini bianchi inebrianti, prodotti con uve coda di volpe, fiano, greco, cerreto, grieco, moscato, agostinella. Irruenti, che esprimono il carattere vulcanico di una terra frenetica. Unici, che effondono la ricchezza di un tesoro inestimabile, di vitigni resilienti e sostenibili. Passionali, che raccontano la fatica di chi ha plasmato un ricco patrimonio immateriale da tutelare. Moderni, che trasmettono il prezioso contributo portato dalla ricerca e dall'innovazione. Vivi, che sintetizzano la forza di una terra plastica modellata dalle mani di valenti artigiani. Tipici, che sposano i sapori antichi e genuini dei piatti della tradizione, dietro cui si cela una sapienza secolare. Versatili, che esaltano una cucina gourmet legata al territorio e agli ingredienti di eccellenza della dieta mediterranea. Appaganti, che accompagnano il benessere di una meta ideale per rilassarsi e rigenerarsi. Sinceri, che trasmettono l'ospitalità e l'accoglienza di una terra del buon vivere a portata di mano. Vini davanti a cui si resta affascinati. Sognanti, raccolti, incuriositi, trepidanti, meravigliati, incantati, assorti. Il Sannio, la nostra terra. Terra di vini diversi. Terra del vino falanghino. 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 Grazie a tutti